Allora, iniziate a parlare Iniziate a parlare Iniziate a parlare Ok, via via raga Ci facciamo stendere? No, Vittorio no Come il coltello Dagli un bacino, Vittorio No, no Dai, iniziate a parlare Cosa devo dire? Canta il cintacino Faccio l'asinello, l'asinello Vai proprio dietro E questo era l'asinello Vittorio, Vittorio Facci il tacchino in calore Aspetta, vabbè Fadi un altro verso Devi fare così Vittorio, Vittorio posso darti del tuo Devi fare così Aspetta Samaloo Così E che faccia lo scegli Samaloo No, così Samaloo Santaci una canzone, vai Per i nostri iscritti Una bella madunina Oh mia bella madunina Che te brille de lontan Tutte d'ora piccinina Ti te do mette in Milan E così porta la buvisa Lontan de Napoli Semer E ci fumiamo una sigaretta E ti svegna anche a Milan Tero Grande, Vittorio Ciao, Vittorio Ciao, Vittorio Qui finisce il video Alla prossima Ciao, Vittorio Ciao, Vittorio Ciao, Vittorio